Non è mai stata simpatica, non è mai stata simpatica. L'ultima scatta, si fa un ladro, poi la voglia su, accendendo la parte e poi la voglia in giù. Ma non sei stato lì a ballare per chi balla? No, no Adesso ho le autorità Le ho E' quella fa fare per il centro Molto legante E' un formaggio E' un formaggio E' un po' per l'essere E' un po' per l'estere E' un po' per l'esercito Questa è un po' per l'estere Un po' per l'estere Un po' per l'estere Questo è un po' per l'estere 박 Francione Un po' per l'estere Un po' per l'estere C'è da parte? Sì, sono pronta. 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 e sono pronta. Sì, sono pronta. Sì, sono pronta. Sì, sono pronta. Sì.